Il primo italiano con i rolli veri è davvero un conto a senza Dai vabbè manda facciamo un po' di prove Ti mando quattro barre di click dentro ok Gangster, pusher, hustler, escort, aspettano il mio disco mi chiedono quando esco Mica stilosissima questa bellissima mi mandi alla fine dopo i suoi scratch Classic Sheet, Immortal G, benvenuti a Guesus Capito che sballo? Così lo intra, capito? Io mentre nuoto, creo, oggi è un bel giorno perché finalmente Instagram dopo un ban inspiegabile dicendo che ero offensivo mi ha rimesso la possibilità di rispondere ai direct e quindi sono tornato in business in pieno Secondo me, io non so come chiamare quel pezzo di shock Per me primo bello Uno primo? Boh Il primo è più, mi fa più old school come roba, ancora più old school Il primo, the first Il primo Però poi al massimo cambiamo A volte va Se no lo chiamiamo G, la G, la U, la E, parte 2 Potrebbe Non è una brutale Non è una brutale a No Non è una brutale a Non è una brutale a